Oggi come oggi. Oggi come oggi, se mi guardo allo specchio, non mi vedo. Non sono io quello riflesso. Non sono quello che vorrei. Non faccio quello che vorrei. Non c'è nemmeno lei. Oggi come oggi avrei poco da raccontare della mia vita, anche se di cose ne ho fatte, di posti ne ho visti, di gente ne ho conosciuta. Per qualche donna ho perso la testa. Manca qualcosa. Un sogno, un sogno che diventa realtà. Una chitarra che va. Eppure adesso lei c'è. Oggi come oggi, se mi guardo allo specchio, quello che vedo non è quello che vorrei vedere, non è quello che vorrei essere, non è quello che sognavo, non è... non sono io. Oggi come oggi, non ho fatto ancora niente di cui andare fiero, che si possa raccontare. A parte te, ho fallito. Vivo ancora di sogni. A parte te e tutti gli altri sono rimasti tali. Oggi come oggi, se mi guardo indietro, la mia ombra non la vedo. E forse, forse ho fallito anche con te.